strawberry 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 kiwi lemon banana apple c'è il piano piano, lanza, snorri, snorri ooooooooh e diamo un grande applauso e un grande applauso e un grande applauso Michael Jackson ecco thank you, thank you very much so our Michael Jackson was kiwi so who is kiwi? ma chi sento kiwi so i will help you and i will show you what you need to do we have kiwi so when you have kiwi you come in front forward, in front, in front, in front, in front, in front, in front and do this ok? 2, 2, 2 ok? so we have kiwi kiwi muy bien ok ok, so continuiamo and we have potato and kiwi ok melocotone kiwi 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 banana strawberry lemon apple melocotone banana strawberry lemon kiwi potato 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 banana apple strawberry lemon tomato so to eat aaaah we have to do do Grazie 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 Strawberry, Lemon, Belocotone, Belocotone Belocotone, Strawberry Belocotone Kiwi Ah, te ne ne ne, che stai, ah, sta cansato Eh, la stessa è stanza smooter Kiwi, kiwi, kiwi Oh, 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 oh Eeeh Potento Quanto parte c'è incitando, per sé Oh, c'è troppo bello, eh E' veramente bene E diamo un grande applauso da quella posa Big up, crossbow Lemon Grazie per la prima animazione Muchas gracias E Lemon E Lemon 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 Qui Ah In su Lemon Eh So So Lemon And Ok E Just Two Two Ok No, no, two Du Du, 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 du Du, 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 du So, Lemon Please Ok Eh, cukri pizza E sze, napapizza Ok Ok So We have Potato Apple Lemon Kiwi Si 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 No No Ok No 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 It's good It's good It's good It's good It's not good No It's good You need to absorb But this is okay It's okay It's okay It's okay So Carry on And Lemon Lemon It's It's You can hear Eh, the kid It's too loud Piano, piano Piano Max Sorry Please Lemon Applaus Piano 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 So We have Melodotor We have Strawberry We have Kiwi Lemon Potato Lemon And potato No To me What do you do? broken Okay thoroughly Apple Good Noi via, Kiwi! Kiwi! Aggressiva! Eeeh, strawberry! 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 Potato! Potato! Piano! Piano! Piano asciuga la strada! Oh, oh! Ohhhh! Very good! Very good! That's okay! No problem! Eh? E qui abbiamo, e abbiamo, e abbiamo? Qui, alias? Strawberry, eh? Strawberry! Diamo un applauso, una cosa applauso amica! Applauso amica! Strawberry! Thank you very much! Thank you! Thank you very much! So, strawberry! Ehhh, ah, ah, ah... Where is strawberry? No, questo è il mio rototone. Ah, tu, strawberry! Quindi, quando si senti strawberry, quando si senti strawberry, che ne cosa sei questo? Inizio tu di, si cavano fuori, davanti, al fronte e... Ok, strawberry? Molto bene, visto. Quindi, la primavera è strawberry. No, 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 no! Eh, eh, di avere un problema, ho complesso strawberry! Not bad, baby! Ah, se, not bad! Buoglio, buoglio, bravo! molto bene, molto bene, altra vez potato, apple, strawberry, lemon, kiwi potato, apple, strawberry, lemon, kiwi con le parti cei, cambio adesso oh, madame, ah, qui si sulle in figo, diamo un grande applauso di nostro applauso a vita, nostro paura, apple, thank you very much, thank you very much, this is for you, thank you very much madame, thank you, thank you, thank you, thank you Quindi, qua è in vera, ora la musica va a cambiare, and we still have, we have potato, we have melocotone, tenemos strawberry, and lemon and kiwi, ok? Ciao, vuoi dire l'olio? Continuiamo, e melocotone, lemon, kiwi, strawberry, potato, potato, kiwi, strawberry, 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 , shepherd, potato, lemon, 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 no, eh no, try, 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 play, Ah, dai dai, ho vato. Buon appetito! Buon appetito!